Accomodate. Allora, Carmelo e Simona stanno insieme da 10 anni, sono 9 anni che convivono e hanno un figlio di 4 anni. Carmelo ama Simona ed è amato da Simona. Carmelo avrebbe tutti i motivi per essere un compagno felice e un padre felice se non fosse che quando lui incontra Simona lascia la casa coniugale dove viveva con la sua ex moglie e le sue 3 figlie. Tutte e 3 le sue 3 figlie non vogliono né vedere né sentire Simona. Quando ho conosciuto Simona ero sposato, il matrimonio non andava bene, mi sono innamorato di lei, anche lei era sposata, lei dopo pochissimi mesi ha messo in chiaro la situazione col suo ex marito, io invece non riuscivo per le mie figlie. Carmelo mi ha detto, in tutti questi anni io sono sempre stato al volere delle mie figlie. Dove mi volevano vedere, mi vedevano. Non potevo andare a casa loro perché c'era la mia ex moglie, non venivano a casa mia perché c'era Simona. Le mie figlie le potevo vedere o per strada o in un bar. Ad ogni occasione ufficiale, Natale, compleanni, fino a che non è nato il bambino, io ho sempre messo da parte Simona e ho presenziato ad ogni occasione ufficiale delle mie figlie. Non ho mai mancato al mantenimento, a tutte le esigenze economiche delle mie figlie. Io non gli ho mai detto di no. Gatina e Luca hanno accettato l'invito? Hanno tutti accettato l'invito tranne Marco e sono qui con noi, prego. Ciao. Ciao Maria. Ciao. Ciao. Accomodatevi. Allora, intanto grazie di essere qua. Tra poco vediamo chi vi ha mandato a chiamare. Dall'altra parte ci sarà silenzio. Io vi lascio solo 10 secondi e poi mi dite se avete voglia di ascoltare. Ok. Tutto a posto? Sì. Ok, apriamo la busta. Capitate pure a me, mi sono spartuto ma sto buono insieme a nata. E non esistono perché quando succede è solo cuore che decide. L'unica cosa che non può mai cancellare sono solamente figli tuoi. L'unico amore che mai non muore. È capitato pure a me, si soffre poco quando sta insieme con loro. E dopo l'hai accompagnato in un sorriso, io posso 1000 lacrime. Che non l'hai già capito, mi stringesse a me per tutta la vita.